Ben ritrovati, eccoci nuovamente insieme per parlare di musica, per ascoltarla e perché no, a volte anche per fare alcune riflessioni insieme che nell'ultimo periodo hanno riguardato inevitabilmente anche la guerra. Sappiamo di come molti artisti si siano impegnati, chi cantando canzoni nuove, chi raccogliendo fondi per la crisi iniziata il 24 febbraio. Alla lista ora si aggiunge un altro cognome eccellente, per così dire, quello di Lennon, Julian Lennon in particolare. Il cantautore e musicista britannico, figlio di John Lennon, ha scelto infatti di omaggiare il popolo ucraino in difficoltà suonando per la prima volta in pubblico lo storico brano del padre Imagine. Il video, inutile dirlo, è diventato virale nel giro di poche ore. Tra le star della musica internazionale che si sono mobilitate a favore di Kiev e del popolo intero, c'è dunque anche il figlio dell'ex componente storico dei Beatles, che ha organizzato un concerto di beneficenza per la nazione giallo-blu, dedicandole in particolare proprio la canzone che più di tutte è diventata con gli anni simbolo di rinascita dopo ogni guerra e oppressione, cioè Imagine. Con la sua esibizione Lennon ha rotto così un voto storico fatto in ricordo del padre, che prevedeva di non eseguire mai questo brano in pubblico a meno che non si fosse trattato della fine del mondo. Beh, Julian Lennon così facendo ha rotto quindi quella promessa fatta in memoria del padre e lo ha fatto proprio evidentemente di fronte a quanto accaduto, che ha portato il figlio d'arte a infrangere quella promessa in virtù della guerra. Julian Lennon ha infatti cantato e suonato Imagine da anni, un vero e proprio inno contro la guerra e ogni tipo di oppressione e sopruso, davanti al pubblico di un concerto di beneficenza a sostegno dell'Ucraina. Come hanno fatto molti altri suoi colleghi, anche Lennon Junior ha scelto infatti di aderire alla campagna di Global Citizen Stand Up for Ukraine, pubblicando anche un video su YouTube che in pochissimo tempo ha raccolto migliaia di visualizzazioni. Quanto al brano originale, lo ricordiamo, fu realizzato nel 1971, è la canzone più celebre di Lennon pubblicata sull'album omonimo Imagine e successivamente come singolo negli Stati Uniti nel 1971, l'11 ottobre, insieme a It's So Hard, coprodotta da Lennon e da Yoko Ono insieme al produttore discografico Phil Spector. La canzone venne incisa nello studio casalingo di Lennon ad Ascot, Inghilterra. Si stima che abbia venduto qualcosa come oltre 1.600.000 copie nel solo Regno Unito. Nel 1985 una zona di Central Park di New York è stata dedicata a Lennon con il nome di Strawberry Fields Memorial e lì è stato installato un mosaico permanente con la scritta Imagine. Poco tempo prima della sua morte, del suo assassinio, Lennon ha anche riconosciuto il contributo di Yoko Ono come ispiratrice del concetto dietro alla canzone, ammettendo che all'epoca non si era sentito ancora così maturo da inserire anche il suo nome tra gli autori. Sono moltissimi gli artisti che poi nel corso degli anni hanno reinterpretato questo pezzo, per esempio Madonna, Stevie Wonder, ma anche Lady Gaga, Elton John, Queen, David Bowie, Diana Ross e Avril Lavigne. Emily Sandé ne ha anche inciso una cover per la cerimonia di chiusura dei giochi della 30ª Olimpiade ad agosto del 2012. Noi invece ve la riproponiamo nella versione originale firmata da John Lennon.